Con Monti Divini Wine Music Fest si è conclusa l'estate di San Giovanni Gemini. L'evento è stato organizzato da Slow Food Montisicani, patrocinati proprio dal comune di San Giovanni Gemini in collaborazione con la Proloco Locale e con AIS Sicilia. Come luogo per la serata è stato scelto quello di Piazza Martiri d'Ungheria, ex Piazza Mercato a San Giovanni Gemini. È stata l'occasione per ascoltare la genesi dei volti e delle storie della viticoltura siciliana attraverso il focus del buono, pulito e giusto che da sempre ha ispirato la missione dell'associazione Slow Food. La serata è stata animata anche dalla buona musica che ha creato un percorso sensoriale capace di inebriare i sensi e stimolare la curiosità dei presenti.